Ernesto videomaker Gli occhiali li tolgo o li tengo? Togli li tienili assieme Dai dimmelo dammi Togli li togli li togli Vado? Vai Ce la posso fare? Ce la puoi fare io vedo un sole enorme Che ce la posso fare? E tu che ci sei ma non ti si vede un c***o Aspetta vai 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 Buttati Bene Ce l'hai venuto? Benissimo Forse l'ha fatto anche No ma sta ancora registrando perchè non riesco a chiudere Non lo so cerca di capire cosa sta Prova a capire cosa ha fatto Dovrebbe essere spento Oh no c'è ancora scritto Reci Ma io non ci capisco un c***o Sei sul pezzo Luca vai No ma non ci capisco No ma chi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.